Eeeh, senti ma parlando di cose serie, cioè io ho messo letteralmente un emote a Sandro Ton e Sandro Ton oggi non è spawnato Ya, Alepo, nessun problema Si è dimenticato, sette giorni si è dimenticato de noi Perché Ciccio Gamer si punta una pistola alla Tempia? Perché Mike Chosha sta per avere lo stroke finale del suo cuore? No, ma c'è Joker, allora è lui, no io pensavo fosse Ciccio Gamer quello, c'è Joker, e allora è Joker parte lo stesso Cioè, è la prima, io lo vedo dopo, dopo anni A cura metà da ragazzi, ben ritrovati a parte di Ciccio Gamer 89 Brazzo, credo che ancora che gli ha ambientate, oh Rialcomodinos che gifta 10 sub Andiamo un po' allontani, tira vento, non lo so Non lo spawnate quelle emote Porco Dio, la spammate Con Sodin, con Joker Vabbè spammatela regà, che porco Dio ci ha cariato quell'uomo E che comprazzo, signori, trovate dei video fantastici Da lui no Però su tutti i canali trovate un video fantastico Da lui no Signori, mi raccomando, superiamo i 50 mila like per questa nuova crossbar challenge E prendiamo a scosse Ciccio E sto cazzo prendiamo a scosse, let's go Scusate, prima di incominciare il video Ma non hanno neanche parlato di questa roba della scossa elettrica Vi devo ricordare che chiunque non prende traversa scossa, questo era importante Ma cosa l'ho inventato adesso? Montato all'inizio Canale mio, regole mie Già al tempo Già al tempo, my man spittava braccia strane Fermati tu porco, di ogni volta questo problema ci abbiamo Andrea, cara, bentornati e benvenuti G, grazie per i sei mesi Signori, primo tiro per Ciccio Lever 89 Vai Ciccio Let's go Let's go Fallo, inventalo Oh, oh, madonna Madonna Ma come cazzo si fa? Ma te che sto per parlare, ragazzi Ma andiamo se na... Già al tempo parlava coi titoli dei suoi video Già al tempo aveva i titoli dei suoi video come spam unico A casa Let's go Secondo tiro per me Ah, ok, quindi tutti i defila li fanno Ragazzi, sappiamo Cioè, nel caso, zi, ti prendi tre scosse di fila, zi, il cuore ti stira Che vado io? Oh, porca droga, quest'oggi si è tarato davvero E da prima che sta rompe il cazzo queste traverse Ammazza, gli ha chiamato a sto Cristiano Eh, troppo piacere Vorrei essere una delicatezza Però intanto una Fatta Cioè, ragazzi, sono crio e adesso prenderò la traversa Ciccio No, yes Ultimo tiro No, perché Brazzo dà di più quando lo fischiano Mi sa che Brazzo Crude dà di più a letto, porco Dio C'ha otto figlie Mamma mia, imbarazzante sto Ma Ciccio, ho già preso la traccia A meno male che sei rotto qua la porta, zi, che stavamo squadra con lui Passano gli anni Dal canale di Ciccio al canale di ZAV Jackson Ma c'è una certezza E se il suo nome è Sodin Signore e signori Crossbar Challenge Bravo Ho sbagliato Bravo, bravo Così Ha sbagliato Ha sbagliato La prossima la mette Continua Campioni del cuore Io tifo in mic Io tifo in mic Vai, dai Cosa, ma è una cosa Tutti ragazzi, sono Mike Chosha e... Ma è una cosa molto sessuale I fatti non erano così, eh Però spero di prendere la mandometta Ah, sorciolaziale Sorciolaziale de Curva Nord Sorsciolaziale fascista Mannaggia, Mike Mannaggia Guarda, guarda, guarda Oddio, Ciccio Gamer il malvagio Guardalo com'è felice in realtà È in tre È in tre La scossa Poi ti fa danza Dexter Io sono esente della scossa perché Ho preso la traversa a inizio video Eh, no, no, no Io perché sono amico suo Tutti voi, secondo voi Vale la traversa a presa a inizio Passate in mano No, no La dipende con loro Però falla vedere Va bene Allora Amico Hai pensato davvero che Le abilità di editing di Ciccio Gamer Potessero trovare una Tua traversa Se fai tre traverse Fiamo la scossa tutti No, no Ok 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 Ragazzi sono Giogherinovice O per amici E bravo Vabbè Mi fratello Ha sbagliato tutto È incredibile Giogher parte lo stesso E ne sbaglia quattro in un secondo Ragazzi Ragazzi Sono giogherinovice Sono giovani Per amici Che dice a tre amici Mi brava Mi brava Mi fratello Per il fratello Mi bravo Ragazzuoli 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 Prende una traversa Che se no qua Questo ha inventato una challenge Tutte scosse Provi Non lo so Adesso vorrei provare a capire Cosa dice all'inizio Senza sottotitoli Ragazzi Sono giogherinovice O per amici Sono giogherinovice Ibra A per il Per gli amici Ibra Ragazzuoli Ragazzuoli Però c'è sempre Giogherinovice Ah giogherinovice Bello Bello Vabbè Questo Questo più Giogherignante Vabbè L'importante è che Non ho preso una Allora signori Dato che io è gioker Ma i fratelli Alessandrini Dominano Ovunque Un solo tiro Chi non la prende Scossa Però un tiro Solo per uno Un tiro per uno Uno come va a fare Pensa che questi cazzo De video I guadagni De questi cazzo De video Sono andati in In finanza Mannaggia Madonna Ci vale Andre Bentornati nella divina stalla Sta morendo il treno Mirko Perché deve morire Anche tua madre È brutta Con la favela Ho presa Ritorno Dai che la pigli La scossa Su No Raga Dai È un È un Abominio Di vomito È un Conato Di sbratto Dopo il sushi Scossa Ho tirato proprio di merda Non ho mai tirato così male Guardati fra cinque anni My man Tutti con la scossa Questo laziale fa i cucchiai Dice forza Ah mamma Io mi gioco il bonus La farò da abbendato Se la prendo scossa Tira meglio da abbendato Eccolo qua Ovviamente Ovviamente Tu mettilo Mettilo a Mike Sulla capiglia Allora Visto che Mike È un amico E soffre di Di cosa soffre Esatto E la potenza È questa qua D'accordo Mike Così per dire Effettivamente Cioè È scialla Ok No aspetta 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 Livello 10 Ma che siamo La stigmatizzazione Sgancio Sti soldi La devo levare Gli sium giganti A ogni livello E' una cosa fastidiosa Sembrava Noiosa E fastidiosa L'avete visto? Ah so Ti sei presente tu? Ok? No raga Mi sto a cagato Dimmi te Dimmi te quando Aspetta Fammi vedere un po' Dai stronzo Ho fatto 86 Aspetta Aspetta Vai Aspetta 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 Fammelo vedere che lo fai Vado Vai Aspetta No no Non è fatto Non è fatto Non è fatto Non vado? Vai Non ti arrivato? Ancora no Perché è Y No? Aaaaa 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 A me per me da stanno Iperventilazione il core A per culare Vedi Non ce stanno per me a battere dentro Vedi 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 Zimo mettete il braccio te Zimo vedi un po' Fai Non funziona Nooo Rimetti le botte E' merda Oddio e poi ti fa Ti fa Una quintupla Mano dell'illuminati crew Oddio Guarda Si si ingozza Di cazzi Allora Si però io non vorrei pagare Io sono stato questo No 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 Sono stato Sono stato l'età di brazzo Ecco Porco dio regà Mi sembra Ciccio che i Mary Jocker Stanno lì a tamponalli Sembra Boh Payday 3 No no Ma si Dimmi te Sembra l'inizio di Sifu Non ho fatto niente No Ok vai Ok a me sta bene così Ok Questo per Dexter Mi ho fatto male regà Vado? Si Dexter gli è diventato dura Si Mette Ok Ma è un discorso a parte Perchè per Sotin e per Brazzo Bisogna fargli un regalo Visto che il mio canale 89 Che anno sei? No 93 No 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 vai vai Sono nato del 1901 Dai Signori Così si è un paraffalo Si spiegherebbero i tiri da morto Che cazzo comunque Lo stronzo senza batterie Non lo sento Se ne arriva arriva Quanto cazzo era? Ho sentito il rumore Ho sentito il rumore Brazzo le cazzo Brazzo le cazzo Perazzata di mano Brazzo si Cipata Ma c'ha i calzini E c'ha pure il parastinco Non ti vuole Brazzo Legato? Mamma mia Brazzo Legato Frate ma Ciccio Ma ecco perchè ci stanno tutti sti meme Sulle bambine De Ciccio Vado? Vai Signori Legato c'è più gusto Ed è giusto che sia così 50.000 like Prossimo appuntamento Signori Bella Non c'è no Merda Merda Non sai come si sa ridono Spensierate Joker Con la faccia del pagù Mi dispiace Ancora non hai sbloccato questo personaggio Finisci tre volte la carriera di FIFA Senza riuscire a azzeccare neanche un congiuntivo Per sbloccarlo Riccardo Riccardo Arli Serre Gaglio Leo